Mulan! Mulan! Mulan? No. Mulan! Tu sì che sei un insetto fortunato. Shen! Sì! Li vedi? Sì! Perfetto! Ora ritireremo in salvo. Ehi Mulan! Ecco il grillo fortunato! Ci occorre aiuto! Splendido! Davvero splendido! Siediti accanto a me. Moriremo! Moriremo! Non c'è più che moriremo! Stavolta non la scappiamo! Ed arriva la morte! Me li sono fatti scivolare tra le dita! Tiro! Cuore! Ne ero sicuro! Sei un vero uomo! Beh, più o meno. Perfetto! Grazie a tutti.